E leggo questa poesia che ho tratto dalle persone che ti conoscono per quello che sei e ti amano per quello che sei, no? Quindi ho scritto questa poesia e spero che vi piaccia. Spero che avrò mille commenti schifosissimi dicendo che sono una persona così tanto orribile o scena. Ma quello che scrivo è che riguarda nel mio cuore. E quindi la voglio mandare a voi e spero che vi piace scrivere poesie che invento, no? Non voglio pubblicarle, ma mi piacerebbe che voi cioè se commentate perché, o se vi piace perché, come ispirata, non sono un'attrice o non sono nemmeno una poetessa. Mi piace scrivere poesie che invento così, che mi escono nel cuore e le scrivo. Questa è la poesia. Io ho inventato la poesia di Halloween, siccome ieri era Halloween, quindi ho scritto ieri sera. E ho messo: non conta chi sei, cosa sei. Conta quello che sei, conti tu per quello che sei, conta il valore di ogni giorno che fai, dove le altre persone ti possono solo giudicare per quello che fai, non per quello che fai, ma per chi ti ama per quello che sei ogni istante della tua vita e per ogni singolo sorriso, per ogni sguardo che fai, per ogni carezza che fai e ti accetta per tutti i tuoi difetti peggiori. Questo sì che si chiama amore. Ditemi se qualcuno ha fatto questa cosa, nessuno, solo io. Ho accettato persone che si credono un cazzo e alla fine ti ridono per quello che sei, la bontà. Pensate solo ogni volta quando una persona vi ha messo in due e l'altra persona buona vi è venuto incontro, ti sta vicina fino alle lacrime. Questo si chiama amore e amicizia, invece oggi c'è solo inferno, guerra e odio. Questa è la poesia che di Halloween, in cui le persone care se ne vanno così. E qua resta solo persone invidiose, cattive, che ti vogliono solo del male. Questa è la poesia che ho scritto per voi e spero che vi piaccia. Ciao e a presto. Da Dolce Menni, Stronzo DJ e saluto tutte le persone che mi conoscono, in cui voglio un mondo di bene. Ciao!